Buongiorno a tutti. Ecco un'altra parte del video tutorial di Autodoc per installare pezzi di ricambio. In questo video le mostreremo come sostituire da solo e senza bisogno di aiuto il braccio oscillante su Volkswagen Golf 5. Legga la descrizione per accedere al link del nostro negozio online per poter comprare i pezzi di ricambio. Allentare i bulloni di fissaggio della ruota. Rimuovere le ruote anteriori. Utilizzate una chiave combinata numero 18. Svitare il perno che fissa il giunto sferico al fuso a snodo. Utilizzate una chiave a bussola numero 18. Svitare il perno di fissaggio destro del braccio. Utilizzate una chiave a bussola numero 18. Svitare il perno di fissaggio sinistro del braccio. Utilizzate una chiave a bussola numero 16. Svitare il perno di fissaggio sinistro del braccio. Rimuovere il braccio. Installare il nuovo braccio portante della sospensione. Utilizzate una chiave a bussola numero 18. Serrare il perno di fissaggio destro del braccio. Utilizzate una chiave a bussola numero 16. Serrare il perno di fissaggio sinistro del braccio. Utilizzate una chiave a bussola numero 18. Serrare il perno di fissaggio sinistro del braccio. Inserire il supporto sferico nel fuso a snodo e fissarlo tramite un nuovo dado. Utilizzate una chiave combinata numero 18. Serrare il perno che fissa il giunto sferico al fuso a snodo.
Utilizzate una chiave a bussola numero 18. Serrare il perno di fissaggio destro del braccio. Installare la ruota. La ringraziamo di aver visto il nostro tutorial. Si iscriva al canale di Autodoc e non perda i nuovi video. Se le piace questo, prema il tasto mi piace e condivida con i suoi amici. Le auguriamo una buona giornata.